Nel futuro le neurotecnologie come le vedi? Nel senso che pensi che i rapporti umani cambieranno, della serie che magari avremo tutti un chip nel cervello e possiamo parlare con la persona, anzi neanche parlare. Telepaticamente. Sì, esatto. Allora, io penso, o forse spero. Ciao a tutti e bentornati in questa nuova puntata dell'Uomo e la Macchina podcast. Io sono Francesco Sanna e l'ospite di oggi è Fabio Boi, un ingegnere robotico che poi ha deciso di fare un dottorato in interfaccia cervello-macchina. Fabio è anche il cofondatore e il direttore tecnico di Corticale, la prima azienda italiana che si occupa per l'appunto di interfacce cervello-macchina invasive. Quando si dice invasiva si intende che dei piccoli elettrodi, come questi qua che potete vedere solo su YouTube, vengono chirurgicamente impiantati nel cervello degli esseri umani. Quindi si può dire che Fabio e il suo team stanno lavorando per migliorare la vita delle persone con disturbi neurologici. Ma ora, miei cari, vi lascio a Fabio Boi. Buon ascolto. Iniziamo con la prima domanda. Tu sei CTO di Corticale, un'azienda che si occupa di interfacce neurali e l'azienda ha l'obiettivo di progredire le neuroprotesi e le terapie dei disturbi cerebrali e mentali dell'uomo. Ma che cos'è il cervello? Allora, tanto per cominciare soft, una domandina tranquilla. Allora, in realtà il cervello è veramente, di per sé, è uno degli organi più complessi che esista, probabilmente il più complesso di cui è dotato tutta quanta il mondo animale in un certo qual modo, e soprattutto tanto più complicato nell'uomo vista la complessità e lo spettro di possibilità che apre il cervello soprattutto nell'essere umano. Stiamo parlando di un organo che è composto da circa 100 miliardi di cellule, le cui principali, non le uniche, ma le principali si chiamano neuroni, e questi neuroni sono in grado, tramite complessi reti neurali, quindi con interconnessioni fisiche tra un neurone e il suo adiacente, parliamo di circa 1.000.000 di connessioni per ogni singola cellula, quindi parliamo di 100 miliardi di cellule connesse a loro volta da circa 1.000 propagine, da 1.000 connessioni, quindi diciamo che lo spettro di possibili interazioni fra queste cellule, che è veramente enorme e complessissimo, è quello che poi in un certo qual modo definisce quello che noi siamo, quello che noi percepiamo, quello che noi pensiamo, le nostre emozioni, i nostri movimenti e come interagiamo con il mondo esterno. Perché dico che è forse l'organo più complicato? Perché al di là dei numeri il cervello, a differenza di altri organi, è anche un organo estremamente, uno, sensibile, e due, difficilmente raggiungibile in un certo qual modo. È un oggetto tridimensionale estremamente denso da cui è difficile estrarre informazioni puntuali. Quando dici sensibile cosa intendi? Cioè proprio al tocco o in generale? No, assolutamente, anzi uno dei grossi vantaggi del cervello è proprio il fattore che lui non contenga i recettori del dolore, quindi di per sé questo ad esempio questa peculiarità viene sfruttata in alcune chirurgie a scatola cranica aperta, ad esempio tipo nella resezione dei tumori o dei focolai epilettici, in cui molte volte il paziente è sveglio, non è addormentato, e viene chiesto al paziente di fare determinati task, magari motori o visivi, a seconda di dove si trova la porzione di cervello che deve essere asportata, e questo viene fatto proprio per fare in modo tale che il chirurgo possa in tempo reale comprendere qual è l'effetto di andare a interagire con certe zone ed essere sicuro sì di asportare una parte di cervello che magari sta creando una patologia, che è causa di una patologia, ma dall'altra parte di non andare a compromettere le funzionalità del paziente in questo caso. E questo si può fare proprio perché il cervello di per sé è estremamente ridondante, quindi le funzionalità che lui è in grado di esprimere, dal motivo per cui molte volte molte persone magari che hanno dei microictus o comunque dei microinfarti che vanno a far morire delle cellule, comunque molte volte non se ne rendono nemmeno conto, proprio perché c'è così tanta ridondanza nel cervello che il nostro cervello è in grado di riconfigurarsi o comunque di supplire a determinate mancanze pur non compromettendo poi la funzionalità stessa. Questo vuol dire che possiamo vivere
con meno cervello di quello che abbiamo. Beh, in un certo qual modo è già così. Se noi pensiamo quando nasciamo abbiamo una quantità di cellule, di neuroni tendenzialmente che è molto superiore rispetto a quelle di quando poi moriamo. Eppure, e questo perché naturalmente, tendenzialmente le cellule neurali hanno un decadimento e un tasso di replacement, diciamo, che è totalmente diverso rispetto a qualunque altra cellula del nostro corpo. Quindi mentre se noi ci tagliamo siamo in grado di generare globuli rossi, pelle, piastrine, tutte quante quelle che sono le cellule del nostro corpo in maniera molto molto rapida e efficace durante il corso della nostra vita, per quanto poi anche lì l'invecchiamento abbia una sua, diciamo, una sua efficacia, un suo effetto. E per i neuroni non è altrettanto vero, cioè ci sono diversi studi che adesso stanno un pochettino rimettendo in gioco questa credenza che si aveva fino a poco tempo fa, ovvero che i neuroni con cui nasciamo poi sono gli stessi di quelli con cui moriamo, cioè non c'è rigenerazione di nuovi neuroni. In realtà sembrerebbe non essere del tutto vero, ma c'è un fondo di verità, quindi diciamo che tendenzialmente molti dei neuroni con cui nasciamo poi sono quelli anche con cui moriamo. È proprio dovuto al decadimento, diciamo, normale del nostro progredire avanti nell'età. Diciamo che il cervello è molto resiliente e la resilienza è proprio dovuta alla sua ridondanza in un certo qual modo. Ok, invece torniamo un attimo al CTO. Cosa fa esattamente un CTO? O in questo caso solo tu, perché magari altre persone... Anzi, no, questa qui sarebbe stata la prima precisazione, nel senso che ovviamente in grandi aziende più le aziende sono grandi e strutturate, più chiaramente le figure sono in qualche modo ben definite e delineate all'interno di caselle precise. Ovviamente in un'azienda giovane, in una startup innovativa come quella che è oggi Corticale, ovviamente il CTO non si occupa solo di quello che è meramente il ruolo del CTO, diciamo standard, ma poi un ruolo un pochettino più a 360 gradi ovviamente. E se parliamo quindi di quello che faccio io in azienda, tendenzialmente oggi mi occupo di tutto ciò che sono sviluppo di processi produttivi, mi occupo poi di gestire ovviamente poi tutta la produzione una volta che è stata sviluppata, ivi compresi tutti quanti i test di qualità che facciamo sui nostri batch una volta che ritornano in azienda. Che cos'è un batch? Perdonami, un batch è un lotto produttivo sostanzialmente. E fino ad arrivare a tutta quanta la parte anche un pochettino più strategica dell'azienda, di quello che poi è lo sviluppo dell'azienda, ovvero tutta quanta quella parte più legata al business plan aziendale, alla sua crescita strutturale e agli obiettivi tendenzialmente tecnologici del prossimo futuro di Corticale. In ultimo, parte altrettanto vitale, siccome che Corticale è sì un'azienda proiettata nel futuro, ma è molto anche attenta a quello che è la sua sostenibilità economica anche nel presente, a differenza di molte aziende e molte start-up che vivono, diciamo, nel nostro ecosistema, quindi quello del neurotech, noi siamo un'azienda che ha deciso fin dai suoi albori non solo di fare leva forte su tutto quanto quello che è lo sviluppo tecnologico, il che significa costi aziendali appunto per sviluppare, ma abbiamo cercato anche di far fruttare fin da subito a livello di ricavi quello che era quanto già in pancia aveva l'azienda al momento della sua nascita, ed è quindi il motivo per cui già oggi Corticale, già in realtà dal suo secondo anno di vita, Corticale è nata nel 2021, quindi già dal 2022 Corticale ha iniziato a distribuire i suoi prodotti per la ricerca neuroscientifica all'interno del mondo della ricerca neuroscientifica, e grazie a questo e grazie alla collaborazione con alcune aziende leader in questo campo è riuscito ad ottenere delle revenues. Quindi ciò di cui io mi occupo è proprio quello di comunicare, non dico giornalmente ma abbastanza di frequente, con i miei omologhi dall'altra parte, quindi in queste aziende che si occupano di integrare i nostri prodotti nei loro e poi distribuirli al mercato appunto della ricerca, e quindi c'è tutta quanta quella parte di interazione con altre aziende e di gestione poi anche post vendita, assistenza, diciamo, di quelle che possono essere le nuove necessità di questi clienti qua. Ti occupi anche dei colloqui per assumere le persone, o invece se ne occupa altre persone? Allora, in realtà... O collaboratori? No, è un ottimo punto. La risposta è sì, perché ovviamente noi siamo, come puoi aver intuito, un'azienda nata da poco, quindi quello di cui ci stiamo, diciamo, i collaboratori che
che già sono presenti in azienda e anche quelli nuovi che andremo nel prossimo futuro ad assumere sono quasi tutte figure altamente specializzate e molto tecniche. Quindi diciamo che tendenzialmente al tavolo di un colloquio standard che facciamo ad una di questi possibili nuovi collaboratori vi è innanzitutto l'amministratore delegato, che è un manager di grandissima esperienza, quindi lui è stato ex direttore HR del gruppo Unipol prima di andare in pensione, quindi diciamo una persona che di colloqui e di gestione di personale è assolutamente una persona che ha solo che da insegnare. Questa è una grande fortuna per noi, e quindi c'è tutta quanta la parte, diciamo, c'è tutta quanta la parte del colloquio che viene gestita dall'amministratore delegato, che è appunto quella di comprendere come una persona si potrebbe integrare all'interno di un team, quali sono i valori aggiunti che potrebbe portare. Poi c'è invece una parte più tecnica che invece viene demandata a me in quanto CTO e anche al mio socio Giannicola Angozzi che fa il CSO, quindi diciamo la parte scientifica e tecnica viene poi valutata da noi due. E come si fa a costruire un grande team? Cioè un grande nel senso a big, good team? Assolutamente. Oh, great. Great, sì, in questo caso sì. Allora, in realtà è un compito veramente, vabbè, ma sto dicendo una banalità nel dire questo, è veramente alchimia, magia nera in un certo qual modo, e devo essere onesto. L'esperienza che ho avuto sia all'interno di Corticale ma anche pregressamente quando ero un ricercatore, quindi all'interno del laboratorio in cui mi trovavo, è che una delle cose più importanti, ancora prima della tecnica e della conoscenza, che è chiaramente dirimente fondamentale, molte volte è l'attitudine e lì serve molta esperienza, e da qui la fortuna di avere un amministratore delegato che è stato ex direttore HR di Unipol, proprio quello di riuscire a cogliere quelle sfumature di carattere durante un colloquio che comunque ha la durata di qualche ora, non stiamo parlando di durate infinite in cui si può provare una persona e testarla diciamo nel suo setting finale. Comunque cogliere quelle sfumature, comunque quelle peculiarità e soprattutto quei valori, questa è la cosa fondamentale su cui anche Corticale stessa si fonda, che possano essere innanzitutto allineati con quello che è la visione aziendale e i valori aziendali, e due, con quello che sono i valori del team che già esiste in un certo qual modo, comunque che si vuole costruire. Quali sono i valori aziendali allora? Allora, guarda, tanto per dare un'idea, se posso Francesco, farei un brevissimo inciso di quelle che sono le potenzialità della nostra tecnologia e da lì spiegare quali sono i nostri valori aziendali. Quello che noi facciamo è sviluppare interfacce neurali col cervello. Il cervello, come ho spiegato all'inizio, è la nostra forse parte più intima in un certo qual modo, comunque è la parte che più di tutte ci rappresenta e quella che in qualche modo ci espone alla stessa maniera, anche di più. Quindi già oggi vediamo con dispositivi come gli smartphone quanto il nostro cervello sia influenzabile, e questo è un dispositivo esterno che noi in qualunque momento potremmo prendere, spegnere e mettere da parte. Voi immaginate un domani quando si potrebbe pensare che ognuno di noi al posto dello smartphone abbia un impianto neurale che mette direttamente in connessione il cervello con qualcosa di esterno. A quel punto lì non esiste più un filtro, a quel punto lì c'è la necessità che chi sviluppa queste tecnologie, che tendenzialmente sono aziende private, non sono istituzioni governative, abbia un codice etico e sia regolata da regole eticamente sostenibili da questo punto di vista, differentemente da quanto abbiamo fatto con gli smartphone e internet fino ad oggi, in cui ci siamo preoccupati dell'etica 20 anni dopo che l'avevamo introdotte sul mercato, senza renderci conto di quale poteva essere l'impatto sulla società di dispositivi del genere, e quindi siamo veramente dipendenti a un certo punto da queste società, motivo per cui noi fin da subito, che potrebbero, perdonatemi, utilizzarle tanto per fare del bene quanto anche per scopi un po' meno positivi, diciamo. Sì. Poi quindi, ci torniamo. Assolutamente. E da qui nasce non voglio chiamarla carta dei valori perché è il termine inappropriato, ma comunque una lista di valori che Corticale ha inserito direttamente all'interno del proprio statuto. Uno statuto. Esattamente, che è pubblico, quindi chiunque di voi desideri scaricare lo statuto di Corticale lo si può ottenere facilmente come lo statuto di qualsiasi altra società in Italia. Ne abbiamo scritto
nero su bianco che chiunque faccia parte della società deve avere dei valori allineati con quelli legati all'uso di una tecnologia responsabile e soprattutto unicamente su persone che hanno dei deficit, quindi delle patologie, e quindi per cui l'utilizzo di questa tecnologia potrebbe significare un miglioramento della propria posizione, del proprio standard di vita o addirittura un ristabilimento alle condizioni, diciamo, fisiologiche naturali. Quindi i nostri valori sono quelli di utilizzare questa tecnologia o questo genere di tecnologie in maniera etica e solo per persone che hanno dei deficit, e non utilizzare queste tecnologie per quello che viene chiamato brain augmentation o human augmentation, quindi andare a potenziare persone che di per sé sono sane e che vorrebbero avere, fatemi dire, i superpoteri. Sì. Mi ha anticipato una domanda. Come mai? Anzi no, facciamo così. Prima, secondo me è meglio ed è importante dire perché esistono le Brain Machine Interface, se ce lo puoi dire. Assolutamente, la Brain Machine Interface diciamo che sono tecnologie, per quanto vengano, diciamo, al grande pubblico alla ribalta un pochettino in questi ultimi anni grazie alla Neuralink di Elon Musk, che ha fatto grande scalpore, ma diciamo che queste tecnologie in realtà esistono da oltre 30-40 anni, quindi diciamo per noi addetti ai lavori nulla di nuovo sotto il sole in un certo qual modo. E le Brain Machine Interface, diciamo, sono nate, e ancora oggi in qualche modo il loro obiettivo principale è proprio quello di andare, pensiamo a tutta quella serie di neuropatologie che in qualche modo mantengono il cervello sano, ma in qualche modo avviene poi una disconnessione fra un cervello sano e un corpo malato. E faccio degli esempi: persone tetraplegiche o paraplegiche per via di incidenti che hanno leso parzialmente o totalmente il midollo spinale, quindi persone con un cervello perfettamente sano ma che hanno perso la connessione con il resto del corpo, oppure malati di SLA o sclerosi multipla, ovviamente. Quindi tutte queste categorie di pazienti tendenzialmente è come se fossero un pochettino bloccati, prigioniere del proprio stesso corpo. E quindi l'obiettivo delle interfacce cervello-macchina è proprio quello di andare in qualche modo a creare un bypass virtuale, un bypass tecnologico, che estraendo le informazioni direttamente dalla sede in cui esse vengono prodotte, quindi all'interno del cervello, siano in grado di estrarle, interpretarle e a quel punto lì l'output del decoder, diciamo, il risultato di questa interpretazione, andarla ad utilizzare interfacciandosi con strumenti assistivi. Quindi per questo si parla di brain computer interface o brain machine interfaces sostanzialmente, quindi la connessione del cervello con strumenti assistivi quali ad esempio neuroprotesi, esoscheletri, computer e quant'altro. Ok, adesso che c'è chiaro, la mia domanda è: perché fermarsi al, diciamo, restaurare le funzioni che c'erano precedentemente, magari in un incidente? Perché non andare avanti, o non lo so, e quindi potenziare il cervello? Che questo è proprio un grande vostro valore che non volete avere, giusto? Correttissimo, Francesco. E come mai? Ma la ragione è prettamente etica sostanzialmente. Come abbiamo visto, la tecnologia, in un certo qual modo, di qualunque tipo di tecnologia si parli, è in grado di porre su livelli diversi persone che possono avere accesso a quella tecnologia o persone che non possono avere accesso a quella tecnologia. Quindi quello che noi pensiamo è che questo tipo di tecnologia, che potrebbe potenziare in maniera veramente senza precedenti le potenzialità di un essere umano, pensiamo a un militare che guidi direttamente un drone con la mente, o pensiamo a una persona che magari inizia a controllare col proprio pensiero oggetti domotici o industriali o di qualunque tipo, o esoscheletri. Possiamo veramente pensare a qualunque tipo di scenario possibile. Ebbene, queste persone tendenzialmente saranno persone ricche, perché le persone di ceti inferiori probabilmente non potranno avere accesso a questo tipo di tecnologie, e quello che si va a fare, si va ad ampliare un divario sociale che, seppur esistente per questioni meramente economiche e finanziarie, andrebbe ulteriormente ad ampliare questo gap per l'uso appunto di queste tecnologie. Quindi avremo dei superumani molto ricchi e che diventeranno sempre più potenti e sempre più ricchi grazie anche allo sfruttamento della tecnologia, invece persone normali o addirittura con dei deficit che saranno sempre più
diciamo, in una condizione di difficoltà e sudditanza, mi viene da dire quasi, nei confronti di questi superpotenti. Ok, diciamo, to push back le tue idee, magari l'obiettivo non potrebbe essere di rendere la tecnologia talmente avanzata e quindi in modo tale da potersela permettere tutti, quindi a questo punto tutte le persone possono impiantarsi questo chip. E un'altra cosa, perché, visto che voi ormai avete un po' di know-how, non lo utilizzate proprio per combattere le persone che lo farebbero per scopi malefici? In realtà, allora, parto dal tuo secondo punto. Proprio il fatto che siano aziende private in questo momento senza alcun tipo di regolamentazione, se non quella meramente medicale, che ci sono dispositivi sicuro no, siano in qualche modo coloro che portano avanti questa tecnologia in maniera totalmente indipendente da quello che sono i governi e quant'altro, rende veramente difficile oggi il controllo di singole aziende, singole entità come noi dell'utilizzo di questa tecnologia, diciamo per scopi quelli che noi riteniamo essere positivi e quelli che noi riteniamo essere in qualche modo negativi. E certo è che quello che bisognerebbe essere fatto, quello che dovrebbe essere fatto è che esattamente come sono regolamentate, ad esempio oggi, la privacy su internet, che cosa dei nostri dati possa essere condiviso o no, ebbene alla stessa maniera quello che noi auspichiamo è che si riesca a sviluppare un codice etico possibilmente su scala globale di come queste tecnologie possano essere utilizzate, e per fare questo si stanno già muovendo un pochettino in ordine sparso nei diversi continenti, soprattutto quelli, fatemi dire, un pochettino più sviluppati dal punto di vista, diciamo, occidentali, dal nostro punto di vista, dove comunque queste tecnologie stanno avendo maggior risalto e dove le prime aziende che sviluppano realmente questi dispositivi stanno in qualche modo emergendo. Ci sono diversi comitati che si stanno iniziando ad occupare del problema e proprio all'interno di uno di questi comitati, nella fattispecie ad un tavolo che è tenuto dal garante della privacy presso appunto il nostro governo, quello italiano, Corticale in realtà è seduta a quel tavolo e sta cercando appunto di portare questo concetto di etica e questo concetto di utilizzo corretto o non corretto che dovrebbe essere fatto di questa tecnologia a quelli che poi sono i livelli più alti governativi, che poi dovrebbero, sia in sede nazionale che in sede europea e possibilmente, ripeto, su scala globale, visto che oramai oggi non ci si può più nascondere dietro un confine, ma è tutto quanto interconnesso, possa portare quello che sono i valori di Corticale e di quello che noi, come altre aziende, devo essere onesto, non è un unicum per fortuna il nostro, quindi c'è un'ampia condivisione di questa visione, di quello che è l'utilizzo prospettico, di quello che dovrebbe essere l'utilizzo prospettico etico di queste tecnologie. E quindi, facendo un salto indietro alla tua prima domanda, ma perché non farlo affordable, cioè un prezzo tale per cui tutti possano in qualche modo permetterselo? Beh, perché noi riteniamo in primis che l'uomo sia già in qualche modo, con le sue perfezioni e imperfezioni, con i suoi aspetti positivi e negativi, nella forma in cui lui dovrebbe essere, con le sue possibilità, con i suoi limiti, che poi sono quello che in qualche modo lo spingono sempre di più a migliorare la sua condizione, a migliorare le sue possibilità. E quindi questa è la ragione per cui noi non vediamo questa fusione, o non vorremmo vedere, perché poi ritorno a dire purtroppo siamo in tanti, non così tanti player, ma comunque ci sono diversi player che stanno spingendo su queste tecnologie. Il motivo per cui noi non vorremmo vedere un chip impiantato in tutti quanti noi crediamo che l'uomo sia nella forma più corretta in cui dovrebbe essere ormai da migliaia di anni a questa parte, funziona benissimo, il progresso c'è stato senza l'ausilio o l'interconnessione diretta tra l'uomo e, diciamo, un superpotere generato da una connessione diretta con la tecnologia, e vorremmo veramente spingere affinché questa tecnologia sia il modo per risolvere o comunque colmare il gap di persone che hanno avuto dei deficit causati da patologie. E tu, se avessi una patologia, te lo impianteresti il chip che state facendo voi?
Domanda assolutamente sì, non nella forma in cui oggi ovviamente. Oggi, come dicevo, i dispositivi che stiamo realizzando sono tendenzialmente per uso mero di ricerca, ma gli sforzi che stiamo facendo sono esattamente quelli di rendere sicura la tecnologia a tal punto, e quindi certificata, in modo tale che un domani, spero non io, ma nel caso succedesse, avere una possibilità di poter migliorare il mio status di vita rispetto a quello che sarebbe senza l'uso della nostra tecnologia, sì. Quali sono gli obiettivi a breve termine che vi siete prefissati? Allora, assolutamente. Obiettivi a breve termine, il primissimo obiettivo a brevissimo termine, quello che ci siamo prefissati di fare è di avere un'azienda che sia economicamente sostenibile. Quindi ciò che noi desideriamo fare è riuscire ad avere un rapporto tra le spese di investimento in ricerca e produzione rispetto agli incomes, quindi ai ricavi che possiamo ottenere dal mercato, che già oggi stiamo servendo, tali per cui garantiscano la sopravvivenza e possibilmente anche un pochettino di floridità aziendale. Certo. E contemporaneamente sappiamo benissimo che queste tecnologie, come tutte le tecnologie in generale, ma questa che in questi anni soprattutto è stata molto spinta da enormi investimenti, parliamo di billion, non parliamo di noccioline, diciamo, soprattutto nel mondo, nel continente nordamericano, ma anche qui in Europa, e quindi sappiamo che noi oggi abbiamo un vantaggio competitivo, ma un vantaggio competitivo tecnologico, e come tutti i vantaggi competitivi, se non lo si coltiva, potrebbe essere perso nel tempo e il gap è colmato da possibili competitor. E quindi l'obiettivo di medio-lungo termine è proprio quello, da una parte, come dicevo, di consolidare la realtà economica di Corticale, ma dall'altra di aprire la possibilità di investitori esterni di partecipare a quello che è la missione di Corticale, investendo in Corticale somme di denaro tali per cui si possa progredire in maniera molto più rapida ed efficace verso lo sviluppo di una soluzione basata sulla nostra tecnologia, che possa in qualche modo andare a migliorare ulteriormente quelle che sono le prospettive che oggi vengono in qualche modo promesse da altre tecnologie come Neuralink, Paradromics, BlackRock, Neurotech. Esistono Synchron, esistono molte tecnologie che stanno muovendo in quei passi, e noi vorremmo poter dire anche la nostra e sfruttare appunto questo vantaggio. Quali sono invece le sfide tecnologiche che state affrontando tutti i giorni? Allora, tutti i giorni, diciamo che l'operatività odierna tendenzialmente, come dicevo, quindi il nostro obiettivo di breve termine è quello di essere sostenibili, quindi le sfide che abbiamo nei primi nostri 3 anni di vita di Corticale sono state innanzitutto quelle di trovare un team che fosse in grado di... È stata una grande sfida quella, siamo stati molto bravi o molto fortunati, o forse tutte e due, non lo so, perché abbiamo un grande team con noi che ha permesso di realizzare grandi cose in pochissimo tempo. Quindi la prima sfida è stata quella. La seconda sfida è quella in qualche modo è stata quella di sviluppare dei processi produttivi che fossero stabili, di elevato standard qualitativo, cosa non facile tenendo conto che abbiamo ereditato, diciamo, dal centro di ricerca da cui io stesso provengo, quello che era poco più di un prototipo, quindi abbiamo dovuto sviluppare, davvero ingegnerizzare tantissimo per passare dal pezzo singolo fatto in casa, fatemi dire, a una produzione di volume stabile, di qualità di migliaia di pezzi. E l'ultimo passaggio, quello con cui ci stiamo già confrontando tutti i giorni, è proprio quello, la sfida finanziaria per la crescita aziendale, quindi quello di creare in maniera strutturata, credibile e attraente per un investitore esterno quello che è la proposta di sviluppo futuro della tecnologia di Corticale. Quindi in questo momento la vostra tecnologia non è stata ancora provata sull'uomo. Quando si pensa di poterla impiantare sull'uomo? Allora, ottima domanda questa cosa qui. Allora, vorrei fare un inciso. L'inciso è il seguente: per quanto il cervello umano sia unico nel suo genere, come ho detto all'inizio, la biologia sottostante, i meccanismi di funzionamento sottostante, di come le singole cellule parlano tra di loro, che poi è quello che i nostri sensori, i nostri microchip neurali sono in grado di captare,
è esattamente la stessa tanto nell'animale quanto nell'essere umano. Quindi ad oggi, avendo fatto una vasta campagna grazie ai clienti che riforniscono i ricercatori, noi siamo certi della funzionalità e dell'unicità delle nostre interfacce neurali, e quindi siamo altrettanto certi che esattamente come sul cervello di altri animali, anche sul cervello umano avremo successo. Quindi questo qui non è il punto. Quello che in questo momento invece stiamo sviluppando, anche grazie a fondi del PNRR di Next Generation EU, è una piattaforma, quindi chiamiamola una piattaforma prototipale, chiamiamola così, che sia in grado di rispondere a quelle che sono le necessità normative, quindi gli obblighi normativi, per poter impiantare in sicurezza un primo dispositivo su essere umano, che quindi va al di là del funzionamento del chip, ma è proprio una questione di garantire che non siano arrecati danni al paziente durante l'operazione di impianto e di acquisizione del dato. Questo qui richiede un grandissimo sforzo che stiamo compiendo, con l'obiettivo a metà dell'anno prossimo di avere la prima piattaforma che potrà essere utilizzata per un first in human trial su uomo, quindi una prima prova di impianto su paziente umano. E mentre internamente in Corticale stiamo appunto sviluppando tutta la tecnologia, diciamo, che possa essere compliant, quindi essere conforme a quello che sono le normative vigenti, dall'altra parte stiamo aprendo delle collaborazioni con diversi centri intanto in Europa, ma vorremmo anche poi farlo in America, per riuscire entro metà dell'anno prossimo ad avere uno o più possibilità di testare appunto il nostro dispositivo anche su corteccia umana. Hai menzionato più volte la parola unicità. In che senso? Perché vabbè, ci sono ovviamente diversi player, no? Assolutamente. Perché una persona dovrebbe andare a voi piuttosto che da, non lo so, Neuralink o Paradromics? È un'ottima domanda, assolutamente. No, in realtà ti ringrazio per questa domanda, che almeno mi dà la possibilità di parlare di quello che è la nostra tecnologia, che abbiamo chiamato Synapse, che sta per Simultaneous Neural Active Pixel Sensors. Okay. E adesso, detto questa sbrodolata di parole in inglese assolutamente inutili, adesso vi spiegherò più nel dettaglio di che cosa si tratta e perché questa è unica. Allora, abbiamo parlato all'inizio di BCI, quindi Brain Computer Interfaces. Le BCI, tendenzialmente, quello che abbiamo detto è che estrapolano delle informazioni, acquisiscono delle informazioni dal cervello, e grazie ad un algoritmo esterno riescono a interpretare quello che il cervello dice. La sto veramente semplificando, ma giusto per renderlo chiaro. E vi ho anche detto che il cervello è composto da circa 100 miliardi di cellule. Quindi, per comprendere in maniera sempre più estesa e completa ed efficace soprattutto quello che il cervello dice, io ho necessità di acquisire dal maggior numero di cellule possibile, sostanzialmente. E quindi diciamo il trade-off in qualche modo che tecnologico, o meglio il gap tecnologico che noi oggi abbiamo, che abbiamo avuto fino a poco tempo fa, è che qualunque tecnologia impiantabile all'interno del cervello non era in grado di registrare da più di una decina, un centinaio al massimo di queste cellule. Quindi parliamo di 10, 100 contro 100 miliardi, c'è un leggero gap fra i due, e nonostante ciò si riuscivano già a fare cose interessanti con così pochi sensori. E Neuralink e Paradromics, diciamo, sono le due che per prime hanno portato il concetto di andare oltre il centinaio di elettrodi. Sono arrivati a oltre 1000 elettrodi, questi con impianti multipli ovviamente, ma parliamo di 1000 elettrodi, e già loro stanno dimostrando di poter fare cose decisamente superiori rispetto alle tecnologie più vetuste, diciamo, un pochettino più antiche da quel punto di vista. E questo a riprova appunto che maggiore l'informazione estratta e migliore la decodifica, e quindi l'utilizzo che un domani un paziente potrà fare di queste tecnologie. Ebbene, Corticale possiede l'unica tecnologia, appunto Synapse, che è in grado di miniaturizzare in maniera estrema, parliamo di un grado di miniaturizzazione circa 10 volte superiore a quello di Neuralink, tanto per dare un numero,
che ci consente di integrare. Voi immaginate che oggi Neuralink per registrare da 1000 punti di misura è obbligata ad inserire 64 differenti microimpianti. Ebbene, grazie alla nostra tecnologia noi siamo in grado, con lo stesso numero di fili, quindi di cablaggio che esce diciamo dalla sonda, a registrare da 1000 punti di misura da un'unica sonda impiantata. Ebbene, l'obiettivo quindi è questo solo grazie alla nostra tecnologia, che è in grado di integrare tramite l'utilizzo di veri e propri microchip impiantabili tutta quanta una serie di amplificatori, elettronica. Adesso non voglio entrare nel dettaglio tecnico della questione, ma di miniaturizzarli così tanto in maniera così efficace da poter avere una lettura di elevatissima densità da tantissimi punti di misura in pochissimo spazio. Ok? E il pochissimo spazio è cruciale in questo campo, perché come noi ben sappiamo al nostro corpo piace stare come sta e non vuole niente di esterno al suo interno. Tendenzialmente quello che accade quando noi inseriamo qualcosa all'interno del nostro corpo è che il nostro corpo tende ad attaccarlo tramite l'utilizzo del sistema immunitario sostanzialmente, e attaccare un impianto significa rigettarlo, quindi renderlo inutilizzabile. Ebbene, il modo per rendere diciamo questi impianti, chiamiamoli fantasma, in modo tale che non vengano detettati e rilevati dal nostro sistema immunitario, in modo tale che possano vivere per anni all'interno del paziente, è proprio quello di ridurre tantissimo le dimensioni di questi dispositivi. Da qui la necessità che questi dispositivi siano minimamente invasivi, proprio per renderli longevi e utilizzabili per lungo tempo. Ebbene, grazie appunto a questa tecnologia noi siamo in grado di realizzare sonde impiantabili, miniaturizzate, parliamo della dimensione di un capello, tanto per darvi un'idea, composte da migliaia di elettrodi ciascuna, quindi con un impianto, supponiamo, di 64 sonde come fa oggi Musk per registrare da 1000 elettrodi, noi potremmo registrare un domani da 64.000 elettrodi, quindi potete immaginare, utilizzando algoritmi appositi di decodifica basati su machine learning e AI, quale potrà essere l'efficacia e la capacità che questi pazienti malati potranno avere nel controllare dispositivi assistivi esterni. Ma il vostro elettrodo è più lungo rispetto a quello di Musk o no? Assolutamente sì, e questo qui ci dà un grande vantaggio. E il grande vantaggio è che siamo in grado di, adesso qui entriamo nella neurofisiologia, non mi voglio addentrare lì, ma siamo in grado ma siamo in grado in realtà di riuscire a captare più strati, fatemi dire, del cervello, ognuna delle quali poi porta una sua propria informazione, e questo ci consente ovviamente nuovamente di avere una qualità e una quantità di informazione estremamente maggiore, che può essere sfruttata poi dall'algoritmo di interpretazione per pilotare appunto strumenti assistivi. E secondo te come mai Neuralink e Paradromics si sono fermati a una lunghezza più piccola rispetto a voi? Cioè sicuramente avranno ragionato. Assolutamente sì, assolutamente sì. Ci sono due grandi assunti. Allora, anzi, diciamo che facciamo un step back. C'è un grande limite tecnologico tendenzialmente, che è come questi dispositivi possono venire inseriti e possono venire connessi all'elettronica che poi si occupa di amplificare il segnale neurale per poi essere utilizzato, ok? Sia Neuralink che Paradromics che qualunque altra tecnologia, a differenza di corticale, hanno tutti quanti questa elettronica che si occupa poi di acquisire realmente il segnale, che si trova al di fuori della sonda che viene impiantata. Ok? Quindi loro hanno necessità di avere quello che noi chiamiamo front-end analogico, quindi colui che si occupa appunto di acquisire questi segnali al di fuori del cervello, e quindi la sonda deve essere necessariamente in prossimità dello stesso, perché altrimenti c'è il rischio, non è l'unica ragione ma una delle principali, che il segnale venga in qualche modo disturbato prima di essere amplificato. Stiamo parlando di segnali nell'ordine del milionesimo di volte, quindi stiamo parlando di segnali piccolissimi, per cui interferenze o disturbi minimi potrebbero veramente compromettere quello che è il significato di quello che poi viene interpretato, proprio per via dei rumori che si potrebbero andare ad accumulare durante la fase di acquisizione. Ebbene, il corticale non ha questo tipo di problema, perché il corticale ha integrato tutta questa parte di elettronica non al di fuori del cervello, ma direttamente dentro la sonda che viene impiantata.
e proprio grazie a questo noi non abbiamo alcun tipo di vincolo sulla distanza che deve percorrere il segnale da dove viene acquisito e amplificato fino a dove poi viene elaborato. Questa è una delle ragioni, non è l'unica ovviamente, ma diciamo è una delle ragioni fondamentali. Ok, invece hai parlato anche di algoritmi di AI, vi occupate anche di algoritmi qua o vi affidate a altre aziende? Allora, in questo momento la risposta in realtà è duplice, nel senso che in questo momento, ovviamente per questioni di crescita aziendale, ci siamo focalizzati sullo sviluppo tecnologico della piattaforma Synapse tendenzialmente. Quindi diciamo che il nostro focus è stato prevalentemente su tutti quanti gli aspetti di elettronica e di qualità, nel senso, in un certo qual modo, cioè volevamo essere certi che quello che stavamo facendo fosse in linea con quello che ci aspettavamo che dovesse fare effettivamente la tecnologia. E ora che questa base è stata consolidata nei primi 3 anni di vita, stiamo integrando appunto il layer di interpretazione dei dati, quindi è esattamente quello di cui tu mi stavi parlando, Francesco, quindi di decodifica e comprensione del dato. Per fare questo abbiamo avviato 2 collaborazioni tendenzialmente, una prima collaborazione che con l'università per il tramite dell'Istituto Italiano di Tecnologia con l'Università di Newcastle, a Newcastle, in UK, il quale, grazie ad esperimenti mirati su primate che eseguono task motori, primate scimmie per capirci. Assolutamente sì, che esattamente come i pazienti, nostri target, cioè pazienti che eseguono o comunque vorrebbero eseguire attività motorie, comunque eseguono con il cervello, producono col cervello dell'attività bioelettrica correlata a dei movimenti, sostanzialmente la produzione di movimento. Ebbene, noi stiamo acquisendo i dati da questi animali che sono veramente molto molto simili a noi e stiamo cercando di comprendere insieme ad un'azienda con cui abbiamo una partnership molto forte all'interno di quest'altro progetto, sempre finanziato dalla Next Generation EU, si chiama Inmatica questa azienda, e stiamo sviluppando degli algoritmi di intelligenza artificiale e machine learning, diciamo, adattivi, che siano in grado non solo di... Adattivi? Esattamente, okay. Che siano non solo in grado di comprendere, diciamo, in un determinato istante quello che la nostra corteccia, quindi il nostro cervello sta producendo, ma siano in grado anche, essendo il cervello un sistema dinamico, tendenzialmente lui evolve nel tempo e quindi anche l'attività elettrica evolve nel tempo, stiamo cercando di fare degli algoritmi che siano in grado di evolvere, quindi in questo senso adattivi, di adattarsi a quella che è l'evoluzione naturale dell'attività bioelettrica del cervello. Contemporaneamente, grazie anche ad una seconda partnership con l'Istituto Mario Negri di Milano, con cui stiamo sviluppando un progetto che si occupa di studiare cosa accade quando avviene un ictus, quindi un'ischemia tendenzialmente, e come il cervello si riconfigura. Prima dicevo, il cervello è ridondante, plastico, in grado di evolversi e di riconfigurarsi quando smette di funzionare in alcuni suoi punti, tramite l'utilizzo appunto della nostra tecnologia. E in questo contesto stiamo integrando appunto l'ausilio dell'intelligenza artificiale per andare a comprendere in maniera automatizzata che cosa accade in un evento traumatico come appunto quello dell'ictus. Non abbiamo parlato di come funziona in pratica il dispositivo, perché da quello che abbiamo detto sembra solo che record in italiano registra gli impulsi elettrici, sì. Ma fa anche un non mi viene in stimolazione. Grazie. Esatto, giusto. Assolutamente, questo qui è correttissimo. Un'ultima cosa. Prego. L'AI o il machine learning funzionerà anche con gli stimoli in futuro o è solo per tipo spike decodifica? Allora, rispondo a entrambe le domande. Allora, la prima domanda, assolutamente corretto. Ad oggi la tecnologia che abbiamo già sviluppato è in grado unicamente di acquisire il segnale neurale, quindi di registrarlo, di catturarlo. Abbiamo degli sviluppi in corso già con dei prototipi per una tecnologia
diciamo, abbiamo in mente 2 livelli, diciamo, successivi per approssimazione e per complicazione, però diciamo che il target finale di quello che stiamo facendo è quello di avere quello che noi chiamiamo un dispositivo fully bidirectional, il che vuol dire che da ogni sito da cui io posso, da ogni contatto, da ogni sensore da cui io posso registrare, un domani potrò anche iniettare delle cariche di corrente che permetteranno in qualche modo di modulare l'attività elettrica del cervello. Quindi se pensiamo al nostro cervello come un hard disk, non solo di leggere ma anche di scrivere in un certo qual modo. Sì. E questo è uno dei motivi per cui l'etica è fondamentale, perché non solo un domani potrei, sto parlando di fantascienza, ma diciamo che il concetto di base poi quello è, per quanto non abbiamo la conoscenza di come farlo, ma poi il meccanismo è quello. L'etica è fondamentale perché non solo posso andare a rubare delle informazioni se lo voglio vedere dall'aspetto malevolo, ma posso anche andare a scrivere delle informazioni, sì. E questo qui è estremamente pericoloso, estremamente delicato. E d'altro canto invece, se andiamo a vedere gli aspetti positivi che invece questo tipo di tecnologie bidirezionali può portare, invece sono pazzeschi, perché già oggi abbiamo delle prove concrete nella pratica clinica di tutti i giorni. Ad esempio, già oggi gli impulsi elettrici vengono utilizzati ad esempio per pazienti parkinsoniani per far smettere i tremori. Cioè, esistono già davvero tanti casi in cui quelle che vengono chiamate bioelectrical therapies, ovvero stimolazioni elettriche inviate direttamente al cervello in centri specifici, possano andare a risolvere delle patologie che nemmeno a livello farmacologico possono essere trattate. Quindi assolutamente, la risposta è assolutamente sì. Abbiamo necessità che la nostra sonda, che poi andrà diciamo su uomo, sarà in grado non solo di acquisire ma anche di stimolare. Quindi noi immaginiamo un domani un paziente ad esempio che è amputato, che ha perso un braccio a cui viene riconnessa una protesi totalmente robotica, che io sono in grado non solo di pilotare con l'attività cerebrale per muoverla, ma avrà anche dei sensori, esattamente come noi abbiamo sui palmi delle nostre mani, vi dicendo, che saranno in grado di restituire al mio cervello le informazioni proprio-cettivo-sensoriali, ad esempio. Per quanto riguarda il fattore che queste stimolazioni possano venire modulate dall'AI, tendenzialmente la risposta è probabilmente sì, mi viene da dire. Ancora oggi non ne abbiamo prova, esistono già dei casi in cui viene utilizzata dell'algoritmica per modulare gli stimoli elettrici, soprattutto facendo una modulazione ad hoc sulla base di quello che è l'attività elettrica ongoing. Faccio nuovamente un esempio. Riprendo l'esempio di prima del paziente parkinsoniano impiantato con una sonda diciamo, in una zona molto profonda del cervello, diciamo, che se opportunamente stimolata può far smettere di tremare il paziente parkinsoniano. Ebbene, il paziente parkinsoniano non ha sempre lo stesso livello di tremore durante la giornata, per esempio, bensì ha diversi livelli di patologia che evolvono durante il corso del giorno o dei giorni, e quindi non ha senso dare sempre lo stesso impulso elettrico durante tutta la giornata. E quindi ci sono diverse aziende, una delle quali ad esempio anche qui in Italia si chiama Neuronica a Milano, che hanno sviluppato algoritmi che pilotano queste stimolazioni sulla base di quello che è l'attività cerebrale. Quindi da questi elettrodi si registra, si capisce qual è lo stato del cervello e tramite appositi algoritmi si decide qual è la quantità di stimolazione che debba essere mandata per essere efficace e non talvolta controproducente, perché se invio uno stimolo elettrico più grosso di quello che mi serve, a tendere questo potrebbe essere controproducente o rendere inefficace nel lungo termine la patologia, cioè il trattamento della patologia. E invece per quanto riguarda il mercato, perché abbiamo parlato del mercato, ma il mercato che esiste in questo momento è molto, cioè è grande oppure è solo piccolo? O anche una domanda potrebbe essere: secondo te ha senso che una multinazionale cerchi di entrare nel mercato? Allora, il vero punto è che, e quello abbiamo veramente fa parte di una delle challenge che abbiamo quando andiamo a proporre o quando comunque parliamo con investitori per attrarli appunto all'investimento in quello che è la nostra visione aziendale, è proprio i dati di mercato. Cioè il mercato oggi in realtà non esiste. Se uno cerca oggi quanto vale il mercato delle BCI impiantabili, che è il mercato in cui noi ci troviamo,
mercato non esiste, perché non esistono prodotti in realtà che fanno queste cose qua. E quello che ci sono invece, ci sono delle grandi promesse e delle grandi, che sono legate a delle grandi sfide in qualche modo da risolvere, e delle stime che vengono fatte su quelle che potrebbero essere i volumi una volta raggiunto poi l'obiettivo. Se noi consideriamo che solo nell'ultimo triennio, come dicevo prima, è stato investito più di $1 miliardo in poco più di una decina di aziende, stiamo parlando di un pugno di aziende nel mondo, e potete comprendere quanto i fondi e quanto anche talvolta questi fondi sono anche fondi governativi. Per esempio il governo americano ha puntato molto, purtroppo talvolta anche la parte militare, che è il DARPA, però diciamo crede molto in questo genere di tecnologie, perché sono la soluzione a tutti i limiti tecnologici e farmacologici che abbiamo oggi per la cura di molte neuropatologie. E comprendete bene di quale potrebbe essere il volume. Stiamo parlando di un mercato da potenzialmente miliardi e miliardi di dollari. Questa è, però ripeto, sono stime prospettiche, perché oggi il mercato non esiste, cioè è molto più semplice stimare il mercato dei bulloni, come potete immaginare, o del mercato farmacologico stesso rispetto al mercato delle BCI. Nel futuro le neurotecnologie come le vedi? Nel senso che pensi che i rapporti umani cambieranno, della serie che magari avremo tutti un chip nel cervello e possiamo parlare con la persona, anzi neanche parlare. Telepaticamente. Sì, esatto. Allora, io penso, o forse spero, non lo so quale dei due verbi è quello giusto. Io mi auguro che nel prossimo futuro le tecnologie altamente invasive come la nostra, che poi sono quelle che più intimamente ci collegano con il nostro cervello, come dicevo prima, e indissolubilmente, perché una volta che ce l'hai è praticamente impossibile toglierlo da solo, ma c'è bisogno di un nuovo intervento chirurgico nel caso, saranno riservate unicamente a persone con neuropatologie, quindi persone con deficit. D'altro canto penso altresì che esistano una serie di brain computer interface, sempre chiamate così, però non invasive, quindi immaginiamo i vari caschetti che registrano, assolutamente, che già vengono venduti, e supponiamo che un domani divengano sempre più efficaci e anche loro possano sfruttare sempre meglio diciamo le potenzialità che l'AI ci mette a disposizione. Penso che invece quelli lì potrebbero diventare degli strumenti di uso sempre più comune per interfacciarci con la tecnologia che ci circonda. Questo è quello che mi auspico. E quindi pensi che si potrà collegare il cervello su un videogioco e giocare così in prima persona? Solo con i caschetti magari? Allora, se dovessi dire la tecnologia odierna, la risposta è assolutamente no. Probabilmente quello che potrebbe fare un caschetto oggi o prospetticamente nei prossimi anni è probabilmente qualcosa più legato alla misurazione del mio, ad esempio, engagement, o di quanto io trovi difficile per esempio il videogioco a cui sto giocando, e quindi il videogioco in automatico si adatta per tenere il giusto livello, ad esempio, di difficoltà, per tenermi attaccato ma non scoraggiarmi, per esempio, dal desistere, o il mio livello di stanchezza o quant'altro. Ma non credo che un'attività così complessa come quello di un videogioco, mi immagino sparatutto in prima persona, o un simulatore di guida, quant'altro, possa essere pilotato da una tecnologia non invasiva. Ma questo banalmente perché, nonostante io abbia la certezza abbastanza che comunque verranno fatti degli sviluppi e dei progressi, comunque rimarrà sempre la limitazione di quello che è la povertà di un segnale che viene acquisito molto molto distante rispetto a dove viene prodotto, cioè all'interno della nostra scatola cranica. Questo con le tecnologie che vediamo oggi. Non sappiamo se un domani esisteranno nuove tecnologie non impiantabili che invece saranno in grado di avere la risoluzione di una tecnologia impiantabile. Allora a quel punto lì le possibilità saranno infinite. Senti, invece, un giorno moriremo e il nostro cervello si spegnerà. Si riuscirà a tenere in vita il cervello e collegarlo ad una macchina e diventare dei veri e propri cyborg, secondo te? Bellissima questa, assolutamente, questa qui non me la potevo aspettare, assolutamente. E
vedo difficile riuscire in vita tenere, ma adesso ripeto, non sono sicuramente la persona giusta che fa fare questa domanda probabilmente, ma diciamo che biologicamente vedo difficile riuscire a tenere in vita il cervello, ma non post mortem. Non è un problema di tenerlo in vita perché muore il resto del corpo, ma proprio perché i neuroni loro stessi sono programmati per morire, quindi ad un certo punto anche loro moriranno, a prescindere di essere alimentati con ossigeno, glucosio, tutto quello che piace al cervello per rimanere in qualche modo in vita. Potrebbe essere, se parliamo di sci-fi, più verosimile un replacement delle cellule neurali con cellule magari in silicio, diciamo, o comunque cellule artificiali, fammi dire, oppure una veramente, qua parliamo di sci-fi, mi ricordo come si chiama, Transcendence mi pare il film, quello con Johnny Depp, in cui lui faceva il download o l'upload, a seconda di come lo si vede, del proprio cervello all'interno di un supercalcolatore quantico, ad esempio. E quindi diciamo che se parliamo di sci-fi, qualunque cosa è, diciamo che tenere le cellule in vita, per i neuroni in vita forever, fammi dire, a quel punto lì, una volta che riusciamo a fare il jailbreak del nostro DNA e riusciamo a smettere di far invecchiare le cellule, a quel punto non c'è neanche bisogno di far morire il corpo. Facciamo sopravvivere anche lui, poverino. Invece c'è qualcosa di cui vuoi parlare e non abbiamo parlato e comunque tieni molto da dire e vuoi comunicare? Oddio. Allora, una cosa che sicuramente vale la pena di essere detta è che Corticale sta, e questo qui lo dico veramente col cuore in mano, sta facendo veramente di tutto perché crede fortemente, nonostante tutto in questo paese, a tenere questa azienda in Italia e renderla orgoglio anche un pochettino di questo paese, molte volte depredato e bisfrattato, questo qui. E non nego che in questo momento è un arduo compito per due ragioni principali. La prima ragione è che il mondo del neurotech e soprattutto dell'EBCA impiantabile è tendenzialmente nordamericano in questo momento, quindi è come se ci fosse un gruppo molto interattivo, molto bello, che cresce assieme, però che sta da un'altra parte e che risulta essere alquanto difficile da raggiungere. Comunque sono poche le occasioni con cui poter interagire. Non solo, la visibilità di quanto facciamo da questa parte dell'oceano è veramente veramente scarsa rispetto a quello che poi accade in Nord America, nonostante tutti parte dei nostri sforzi nel riuscire ad avere una visibilità più di scala globale, cosa che stiamo iniziando a ottenere, ma ovviamente con i mezzi di una startup questo richiede tempo, ovviamente. E il secondo aspetto è che quando parliamo di investimenti di lungo termine e di grande rischio, devo essere onesto, in tecnologie deep tech come sono quelle che Corticale in qualche modo porta avanti, l'Italia, mi viene da dire quasi l'Europa, ma l'Italia in particolar modo, e i fondi di investimento, diciamo, nazionali non sono, fino ad oggi almeno, non hanno dimostrato di essere i più ricettivi da questo punto di vista. E comprendiamo le ragioni, ma diciamo che oggi Corticale si trova a fare i conti con una crescita forse più lenta di quella che potrebbe naturalmente aver avuto se fosse nata in altri paesi magari più attenti o con delle, diciamo, sensibilità differenti rispetto a tecnologie estremamente innovative di alto rischio come quella che Corticale porta avanti. Quindi diciamo che noi stiamo facendo tutti gli sforzi possibili per riuscire a tenere i nostri cervelli in questo paese che noi adoriamo e che ci ha dato la possibilità, grazie all'Istituto Italiano di Tecnologia, che è fondato in parte, che in qualche modo è finanziato in parte da fondi governativi e quant'altro, di creare questa tecnologia, e vorremmo fare in modo tale che questa possa prosperare anche in Italia, quindi essere un po' il contraltare nazionale o comunque europeo italiano allo strapotere che in questo momento si vede in America. Però questo qui dipende in parte da noi, in parte dipende anche da come riusciremo durante questa fase di fundraising a limitarci al mercato, diciamo, locale, piuttosto che a un certo punto essere vincolati ad andare a cercare oltreoceano. Sono le 5, posso rubarti 5 minuti? Assolutamente. A proposito di quello che hai appena detto, come fate ad avere la voglia, la forza
è il coraggio di continuare ad andare avanti nonostante ci siano delle aziende che sono più avanti di voi, hanno più soldi. Come fate a gestire tutte queste emozioni, diciamo? È verità, emozioni no, è verità. assolutamente. No, ma non ti nego che talvolta sia sconfortante quando noi vediamo tecnologie decisamente, non voglio dire inferiori, ma più limitate, fammi dire, rispetto a quella di cui in qualche modo Cortical si fa portavoce, ricevere molta più attenzione, molta più visibilità, molti più finanziamenti di conseguenza rispetto a quanto abbiamo noi, e noi siamo qui in qualche modo a combattere giorno per giorno. E d'altra parte la verità è che noi abbiamo un team che è meraviglioso, fantastico, abbiamo una tecnologia, una prospettiva davanti a noi che è veramente incredibile, e ce l'abbiamo anche grazie appunto alle persone che sono qua dentro, e quindi stiamo provando in tutti i modi, e soprattutto noi riteniamo che il nostro paese meriti di in qualche modo avere la visibilità, perché fa sempre un pochettino di tristezza, almeno a me personalmente, quando sento Nobel, grandi ricerche, grandi scoperte fatte da italiani in America, da altri paesi e via dicendo, e dire ma perché noi non siamo in grado noi siamo in grado di formare queste teste e non siamo poi in grado di farle fruttare. Quindi sarebbe bello che Cortical fosse una di quelle realtà da poter dire beh, è possibile farlo, come altre realtà comunque che esistono in Italia che hanno saputo, pensiamo ad Olivetti, erano altri tempi, ma di quello stiamo parlando, nel senso sarebbe bello riuscire a creare una realtà del genere. Quindi noi ci crediamo veramente, abbiamo delle teste fantastiche qua, vorremmo continuare a tenerle qua possibilmente, e talvolta è demotivante quando arrivano i successi, chiaramente doppia pacca sulla spalla, uno perché è stato bravo e l'altro perché l'hai fatto partendo dal livello più difficile anziché da quello facilitato, però è dura. Non ti nego che è dura, assolutamente, però se usciamo da qua, siamo italiani, abbiamo sempre questo spirito, diciamo, o dell'arrangiarci o comunque sia di provare a superare le difficoltà, gli ostacoli, a volte anche con idee che mettono a duro sforzo il nostro cervello, a dura prova il nostro cervello per trovare soluzioni ingegnose alternative, però vediamo come andrà. Stay tuned, come diceva qualcuno. Bene, grazie per il tuo mille, tempo, Francesco. mi ha fatto molto piacere, e per quello che stai facendo, anzi che state facendo. Assolutamente sì. Grazie mille Francesco, grazie per essere stato qua e grazie per le domande, alcune veramente pazzesche, quindi complimenti, grazie mille. Grazie. Grazie per essere arrivati fin qua, ci vediamo alla prossima. Ciao.